Ciao, mi chiamo Nuges, Angela Nuges, vengo dalla Sardegna. Allora, chi ha trovato questa clinica è un nostro carissimo amico, anche io l'ho contattata. Devo essere sincera, mi sono trovata benissimo. Ho fatto l'avvocata superiore. Una volta arrivata qua, la clinica meravigliosa, delle persone professionali. Poi il mio medico è stato il dottor Michele, anche lui una persona meravigliosa. Buongiorno, sono Vittorino Murgia. Allora, io non ho fatto nessun tipo di lavoro qua in clinica, ma sono solo accompagnatore di mia moglie. Posso solo dirvi e raccomandarvi, oltretutto, la struttura è bellissima. In Italia io ho fatto diverse volte alcune cure dentali, sono stato anche in Croazia, però la clinica qua in Moldavia è sicuramente un'eccellenza rispetto alle altre che io ho visitato. Oltre alla clinica in se stessa, dove sono professionali e dove si vede la qualità del lavoro che loro realizzano, io posso solo fare un plauso a Dottor Palmas e a tutti i suoi collaboratori per la qualità del lavoro svolto e del soggiorno qua in Moldavia. Queste, guarda, te le faccio vedere, sono 1, 2, 3, 4, 5, 6 commercialisti più tutti i capi di dipartimento, i manager. Stiamo facendo oggi riunione su quella che è la fatturazione e poi anche come devono essere fatti tutti i vari stipendi. Noi siamo più di 120 persone qua in Moldavia. Ti assicuro che c'è un bel lavoro dal lato commercialista e siamo anche uno dei pochi policlinici in tutto l'Est Europa e fai molta attenzione perché non tutti fanno la fattura e quindi se non ti fanno la fattura non puoi scaricare il 19% in Italia, quindi che ne so, se da noi spendi 1.000 euro in realtà stai spendendo 81 euro perché poi te li porti in detrazione in Italia. Per fare questo occorre dichiarare tutto, fare i conti esatti come vanno fatti in maniera telematica, ma serve anche allineamento tra i vari dipartimenti. Andiamo a riunione.